Quante bain ti riesci, avete? Due dentro al telecomando Madonna che ritardo Mi fai una nella sveglia pure, però di quelle strane a cerchio Basta con fantana E mai sei sempre uguale la nave E puoi andare a centrale C'è gente che va qua, eh? Io prendo se due Sono due team lì, dove va di solito Arta Io sto andando dove va di solito Arta No, sono caduto Dai, sto facendo tutto serio Sono due team lì a S Uh, R99 No, ho droppato quella sbagliata Ok Ce l'hai da te? No No, mi c'è quella che c'è In fondo Ah, sti in fondo? Ma ho pure sputtato Eh, hai sputato Che schifo Corazzina bianca Vai, li facciamo Andiamo Ufff Mi ha fatto due col calo, eh Io ne ho fatto uno Eh, io arrivo che gioi tutto là Eh, infatti No, mamma Arta scandalosa Sì Vabbè, erano due Avere una voca, eh Con 50 di vita in due Sì Immagino Immagino E tutti gli altri Sopra, sul tetto, tutti Ma tutti? Tutti, tre Quattro casse sul tetto Qua dietro Bella, so safe Un terzo in acqua Sì, infatti Faccio un voto di leggere Is, anche tu ascolti E Anche moltissimo L'ho detto tre volte Della safe Ma bella la safe in acqua Nuotatina Un culo Nico mi saluti Da Lara No Nico mi starnuti Non è sciotti il patto È morto, cioè Cammina Cammina per inerzia È un loot Non è morto perché Se non è morto è perché Il triple take fa cagare E basta È l'unica motivazione Qua dentro Raid colpita molto Ho fatto lo scudo Qua dentro il patterà È anche a destra Qua dentro si sta ancora Forse sono due Ci siete? Oh cazzo Che ho il viola Uno dentro La galleria è viola Grande Eh, quello dentro La galleria è Harry Te l'avevo colpita un po' Eh sì, è viola Oh, sì Hai fatto il terzo Arto, hai confermato? Sì, ho fatto il terzo Dì, ma ce ne sono altri due team Sì, sì Non sento niente La Raid non è più in galleria Ha preso il portale Mi pare Esattamente È ritornato in galleria No, no, no Sì, sì Stanno tutti in galleria Tutti in galleria Arrivano l'Octane Rotta l'armor viola Ha fatto 66 rosso Raid Tiene sopra il catatenico Eh Li ho colpiti tutti Li ho colpiti tutti Tranne l'Octane Tutti tranne l'Octane Sto bruciando Sto bruciando È one È gibbo 69 l'Octane È shot Ok Chi manca? Raid Raid Arriva 81 È shot Vai Te la fate Ok Sono a terra Che bella l'R99 Abbiamo eliminato tutta la squadra Empezionante La Raid Colpita l'armor Dieci volte Sto ricaricando Minchia Come hai fatto a rubarmi? Eh Perché tu c'hai la sensibilità zero Del mirino Vedi? Che ti serve Te l'ho detto Ad alzarla No Ma non era per quello È perché io son pro A rubare le armor Fidati So il tempismo perfetto No, no Le armor Sì perché so il tempismo perfetto Di quanto devo abbassare il cursore Quindi parto Che già sono pronto A swappare armor Quante parti riesci avete? Ehm Eh Due dentro al telecomando Madonna che ritardo Mi fai una nella sveglia pure Però di quelle strane a cerchio E' craccata la gente Dite ma Perché? Per quale motivo? Apro il fuoco Sta granella non è vostra E' una oro E vabbè Sto ricaricando gli scudi Un era oro Sì c'è no Due da metto e non dietro Ho usato il miraggio e la ulti Oro colpita pochissimo L'ho fatto 20 Ho fatto niente Colpito un po' di più Colpito tanto di più C'è il miraggio e basta Ok Cacci Cacci Non troverò mai un'arma Per cambiare il triple take Arriva l'altro team Smiratissimi Va madonna Manno scioltato Ho fatto l'armor Lock in tutta l'armor E' il 32 rosso Ci sto pushando ci siete? Sì Ho fatto l'orciano Fatta rate Ok Avete due armor Viola carica If you want Ma quando C'è uno zaino vuoto Ho lotato tutto Senza buttare niente Ho 640 colpi Ma Leggere No Ma la Jacopo Ma le safe sono rimaste quelle Di prima o no? Le safe Sono le stesse Non penso E non mi pare infatti Per quello dico Perché tra oggi Ieri hanno visto un botto Che non avevo mai visto Prima Andiamo qua sopra Può essere la safe Che vuole Ma se stanno là sopra È vinta Mammi che tumore Gufata Chi è pronto a volare su Nel zip line? Io Attenzione Capsula assistenza in arrivo Ultimi due team Capsula assistenza Tanto penso Che chiuderà Si fightano No Guarda Hai pure fallito Nel tuo intento Corriamo Corriamo Andiamo lentamente Lentamente Che bugiardo Qua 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 Ci sono riusciti Quasi craccato il gibbi Non è vero Gli ho fatto solo 38 Perché aveva lo scudo Che cazzo Guarda me Ti sono Sul tetto Sul tetto Quanti sono? Penso da solo Da solo Fatto Era il terzo loro Direi L'ha pushato Arta? Si C'è la bright Qui con il portale Sulla vostra sinistra E la ultima Occhio Occhio L'ho Di il gibbi È shot Il gibbi Vi prego Eh Vai Avete solo la rate Ci siede? Aspettando il gibbo Non ci sono No Han pushato gli ultimi Curatemi veloce Se hai il tp Arta Però no Penso mi push Mi conferma Tempo di curarmi Ciao Ciao È sul suo corpo Il patte Sul suo corpo Vai piazzalo Riprendilo subito C'è il patte davanti Che ti può colpire Occhio Vai vai Non c'è lo zaino No Vabbò All'armo rora Non copro il portale Io non ci sono Copri sopra Occhio alla granata Portale la sto coprendo io Ci sono Dovrei essermi fullato Mamma mia A pelo proprio Vabbò Sti qua le granate Le finiscono Vivono in caserma Le rifullano No non ho capito Cioè È one shot in revenant If you want Sto bruciando roba Eh Da te seba Ok Rubata Ah da chi d'arta Non da me Non l'ho presa io L'ho presa io Rubata io Rubata Ah Infatti Pareva Pareva strano 6-7-8 Ma Guarda che ordine L'hanno messo in ordine 6-7-8 Sti tendo No l'ho messo centrale io No rip Era più bello così L'ho messo in ordine L'ho messo in ordine While you and me repeat This bittersweet heat Is suffocating I'm waiting And always hesitating Kryptonite desire Set my heart on fire I don't fall in ordine I don't fall in ordine I don't fall in ordine